The legend is bad Gormiti! Another attack Gormiti! Gormiti! Potenza degli elementi! Forza della roccia! Combatti, Karak! No! Sì! Guardiani! È fantastico essere tornato! Vi ringrazio! Aspettate, non siete un po' troppo... Sì, siamo i nuovi mini-guardiani! Potresti prestare attenzione alle mostruosità extra-large che sono alle tue spalle? Onda oscura! Grande, Gred! Spancatiati! Oh, no! Ben fatto! Dammi il cerco! Sei il migliore, Tre! Gormiti! Potenza degli elementi! Potere del ghiaccio! Combatti, Achilos! Combatti, Achilos! Bersaglio localizzato! Posizione ottimale! Achilos è pronto ad annientare il nemico Darkhan! Peccato che anch'io abbia una sorpresa per te, Gormita da Strapazzo! FURIA GLACIARE! Muro oscuro! Il bersaglio ha respinto l'attacco! I vostri attacchi sono vani contro il grande potere di Voidus! Esatto! Nessuno ci può battere! Bersaglio inaspettato! Improvvisazione! Ma che tipo di tecnica è questa? Una tecnica stilosa! Onda oscura! Achilos ora! FURIA GLACIARE! Ma che cosa succede? Inutile muro oscuro! Siete voi! Gormiti Superboy! Sempre imbattibili! Gormiti senza limiti! Gormiti raggiungibili! Chi mi fermerà? The land is back! Legend is back! Gormiti! Gormiti!